Volerti stringere, acquietando ogni voglia in quest'autunno, caduca la foglia e dai palazzi spenti guardo al vuoto, resto fuori, resto acceso sotto vuoto, mentre frigo, idee malsane, perturbazioni nei temporali acerbi, lampi di seconda mano, in provincialità distratta, sbagliare la serratura, si aggrovigliano i fili dentro le tasche rotte, infiniti nodi marinai per trattenere i suoni perché la musica non scorre, ritrosa, sparviero sperduto di provincia, improvvisato nuovo attore tra rami spogliati, privi di pudore, osservi sciogliersi la neve tra mani distratte, i passanti ignorano i tuoi sguardi, accecati, sono troppi, infrullate le bistecche tra le bocche, non saprano nemmeno nella frenesia del dire, restano ferme e ammutorite, frattaglie del passato, dove restano le note vocali, in quale stanza, la sperduta provincia, abbasso la voce, il senso, il senno.